Cos'ha che non va la tua nuova bacchetta? È di mia madre, non mi capisci? Non abituarti troppo a quella bacchetta. Non la terrai a lungo. Non voglio metterti fretta, amico, ma qui la compagnia fa davvero schifo. Non è che hai trovato quel diadema? Non credo che sia molto vicino, ma penso che la direzione sia quella giusta. Ron, tu sai che cos'è un diadema, vero? Hermione, ma che domande fai? Certo che sì! È la cosa che cerchiamo. Ciao, Potter! No! Se distruggi la stanza, rischi di seppellire anche quel diadema! E allora? Il Signore Oscuro vuole Potter! Chi se ne frega di un diadema? Maledetto! Ci sono un sacco di posti dove nasconderci qui, Potter! Potter è entrato qui per un diadema! Quindi deve voler dire... Deve voler dire... Me ne sbatto di quello che pensi tu! Non prendo più ordini da te, Draco! Cosa mi passa per la testa? Draco doveva ucciderti quando ne ha avuto l'occasione! Non è finita, Potter! Consegneremo al Signore Oscuro, Potter! Allora sì che te ne pentirai! Cos'è stato? Niente paura, secondo me è tutto a posto. Hai sentito Goyle e Draco? Credo che siano caduti. Già, e Goyle sembra piuttosto arrabbiato. Ok, ora sposto tutto. Sei una nullità! Ezio, è Draco! Dammi la mia bacchetta, Potter! No, te lo puoi scordare! Basta! Il Signore Oscuro lo vuole vivo! E allora? Questi stanno distruggendo tutto. Noi non glielo permetteremo, Ron. Non possiamo. Già, l'Horcrux è qui. Dobbiamo solo trovarlo.
Ok, ora faccio un po' di spazio. Non ho bisogno di Blaze e Goyle. Sei patetico, Draco! Non stai antipatico solo a Goyle e Blaze, ma anche a noi! Te l'avevo detto che ti prendevo! Scorda pure il diademo, capito? Sì, scordalo! Forse Draco non ha il coraggio di farlo, ma io e Blaze adesso ti facciamo fuori! Hermione, il diadema! Sei la più vicina! Ora andiamocene! Via! Goyle ha dato fuoco a tutto! Impedimenta! Si avvicina! Non c'è di che, eh? Il serpente, Nagin, è lei l'ultimo Horcrux. Hai visto il serpente? E Voldemort? Dove sono? Nella rimessa. Che abbiamo distrutto il diadema, il serpente è l'ultimo Horcrux. Posso crederci, quasi ci siamo.